una giornata importante, come dicevamo, perché si svela anche la nuova maglia della nazionale con il nuovo logo che fanno oggi ufficialmente il loro debutto. Occhio all'uscita da parte di Boriello, decisamente avventato, la porta rimane vuota, possibilità per Dani Perez di andare in mezzo e Roca che non ha difficoltà ad appoggiarla in rete e avanti la Spagna al minuto 17. L'occhio ancora Roca, scappato via, la mette dentro, respinge corto Boriello e arriva il raddoppio spagnolo al minuto 10, ha colpito Jeremy Arevalo, 2-0 Spagna. È un amichevole, non c'è nulla in palio, qui altro pertugio, altro buco, ancora Spagna e arriva il terzo gol, lo firma Rashad Fetal, purtroppo ancora una volta Italia sorpresa centralmente, fanno festa gli spagnoli. Care Graziani, sembrava persa questa azione, ancora giocatore della Roma, sinistro, destro, sinistro, tiro cross, respinta, traversa e poi finalmente al quarto tentativo l'Italia trova con Bovo il gol dell'1-3, bravo Graziani a crederci, a tenere vivo quel pallone, la traversa da pochissimi passi colpita da Franzoni, poi la parata di Nono Gomez e alla fine il tap-in risolutivo di Leonardo Bovo che regala all'Italia la parziale soddisfazione di segnare un gol contro questa Spagna.